La Sicilia brucia da una punta all'altra. Non c'è provincia, purtroppo, che si salvi dalle fiamme. Quello che inquieta è sapere che il fuoco, ancora una volta, viene appiccato da piromani improvvisati, gente sicuramente malata che ogni anno mette a repentaglio la sicurezza dei cittadini, danneggiando gravemente l'ambiente. Anche i boschi e le pinete rischiano grosso e sono stati attaccati nel recente passato dalle parti di Cammarata, così come è avvenuto lo scorso anno ad Agrigento, nei pressi della Mosella. Un plauso va sicuramente agli uomini delle forze dell'ordine impegnate anche su questo fronte, un fronte caldo in tutti i sensi. Intanto va ringraziata la pattuglia dell'esercito che dopo un inseguimento è riuscita a bloccare uno dei piromani in azione in provincia di Agrigento, arrestato poi dai carabinieri di Siculiana, comune dove l'uomo aveva appiccato un incendio ai bordi della statale. La pattuglia dell'esercito impegnata nell'operazione Strade Sicure ha notato delle fiamme lungo la statale 115 e un uomo che si stava allontanando, quasi scappando dalla zona. I militari insospettiti lo hanno inseguito e bloccato. Come dicevamo, il piromane quarantenne del luogo è stato arrestato dai carabinieri. Gli è stato trovato un mozzicone di sigaretta che secondo i carabinieri sarebbe stato usato per appiccare il fuoco. L'uomo, già noto alle forze dell'ordine, si trova ora agli arresti domiciliari. La guerra contro i piromani si vince solo collaborando con le forze dell'ordine. Proprio nei giorni scorsi il comando provinciale dei Carabinieri di Agrigento aveva invitato i cittadini a segnalare atteggiamenti sospetti a bordo delle strade. Solo così, infatti, si potrà averla vinta.